Dunque, fra un'ora sarete liberati e da questa rida, da quel girotondo di interventi nel quale la mia voce è un po' extraterritoriale. Vengo da lontano, quasi faccio il paracadutista, dunque che vi piomba addosso da un cielo alieno. Ma mi è stato chiesto di dirvi qualcosa, di collocare l'economia in un paesaggio molto più ampio, di far respirare i nostri polmoni, di stuzzicare la nostra fantasia e di approfondire la visione umana antropologica di ciò che noi facciamo ogni giorno. Vi propongo esercizi di ammirazione e di ripensamento in 4 direzioni, ognuno 7 minuti. Cosa è l'uomo democratico, l'uomo economico, l'uomo pubblicitario e finisco con alcuni minima moralia e massime teologiche. L'uomo democratico nasce forse, come tante altre cose che determinano la nostra vita, nel primo decennio del secolo scorso. La sociologia, la psicologia del profondo, la fenomenologia, la filosofia del dialogo, la nuova pittura astratta, tra virgolette, la musica da Mahler a Schönberg. Nasce un nuovo mondo orchestrato anche dalla scoperta della centralità di altre istanze che non sono il maschio europeo. È il decennio dei primi sussulti della emancipazione delle donne, del bambino, del movimento di gioventù, del futurismo. Il futuro comincia ad albeggiare. Poi ci fu l'interruzione brusca delle 2 guerre mondiali e l'emergere di 2 movimenti totalitari. Mentre nel 68 ciò che era scoperta dell'avanguardia si ripropone come senso comune di tutti. L'uomo democratico è che è comunicativo, e lo siamo tutti noi, e nessuno di noi potrebbe tornare a un paese degli anni 50. Il nostro plesso nervoso funziona ormai diversamente. L'uomo democratico è comunicativo e mobile, autonomo e emancipato. E non soltanto democratico sul livello politico, ma nella sua psiche, nel suo sperimentarsi. È pluriprospettico, ognuno di noi contiene tanti mondi. E questa è una strana esperienza. E ci ha resi astuti nel tradurre tra mondi. È il nostro mestiere quotidiano, dover mediare tra mondi che di per sé non si parlano. Questo è l'ethos del Homo democraticus. Poi è sensibile, anche sensuale, estetico, erotico, sportivo, psicoigienico. L'uomo della grande salute, come avrebbe detto Nietzsche. Dietro questo forse c'è l'esperienza comune dell'Occidente, di un assoluto che in sé è poliedrico. Il Dio cristiano non è monomane, non è totalitario, ma è paesaggio dialogico, Trinità, pluriprospettico, pluripersonale. Mi ricordo di aver fatto un corso alla Scuola Normale di Pisa sulla nascita dell'Occidente, del Homo Democraticus all'insegna dell'assoluto trinitario, che poi riveste nella storia
un volto umano. Ciò che il professore che ha parlato prima di me ha già annunciato, vorrei enfatizzarlo così. Ma ovviamente questo Homo democraticus è anche contraddittorio. Vuole la libertà sconfinata e la sicurezza. Vuole lo Stato debole, ma anche lo Stato garantista. Vuole la privacy e la trasparenza e comunicazione senza restrizioni. Vuole la meritocrazia, ma vuole avere accesso alla rete e a tutte le risorse senza pagare. Vuole essere mobile, ma allo stesso momento tutelare l'ambiente. Vuole viaggiare veloce, ma è contro il rumore degli aerei. È contro la costruzione di ferrovie di alta velocità. È iperadulto e c'è un che di infantile. È un rampollo dell'illuminismo e del romanticismo. Non è facile per la politica di mettere insieme queste anime contrastanti dell'uomo democratico. L'uomo economico. L'economia forse per la prima volta domina il sentimento e la sensibilità dell'uomo, nel bene e anche in un modo molto discutibile. Da un lato si è creato una società inventiva, concreativa, che ama investire, scommettere, una società che si basa sulla professionalità oggettiva, tecnica, che risponde a tante istanze dei clienti, del materiale, dei prodotti, della inventività, della speculazione. Un universo straordinario di comprensione reciproca, di adeguarsi a diverse culture, di creare un codice di attendibilità, di comportamento, anche di cortesia, di saper organizzare l'insieme di tante persone, come lo sperimentiamo stamattina. Lì tutta l'anima dell'uomo, la sua astuzia, la sua ragionevolezza e la sua sensibilità collaborano. Si è creato un mondo di conversazio, di comunicazione aperta, che nessuna politica è mai riuscita a creare. Dunque ci vuole anche un elogio della cultura che si deve all'economia e che ne nasce. Si è creato un mondo del benessere surreale, di welfare e wellness, di premura sociale. Eppure, tutto questo non è casuale che si esprime negli stessi termini come della teologia. Parliamo di credito, debito, fiducia, sacrificio, conversione, trasfert. Il linguaggio degli analisti è altrettanto mitologico che non quello dei teologi. Lì c'è uno sfondo comune, oeconomia della salvezza e oeconomia reale e virtuale. Dunque la premura di creare una zona di abitabilità del mondo. Di nuovo una strana vicinanza fra sfondo metafisico e etico e realizzazione sociale. Ma il prezzo è anche alto. Abbiamo trasformato tutto nel linguaggio economico, che è molto vorace. Tende a fagocitare la dimensione politica, la res pubblica, a usare i simboli religiosi, a trasvalutare tutto. Poi, ovviamente,
crea anche effetti collaterali discutibili. Vogliamo che vediamo l'uomo nella chiave e nella prospettiva del consumatore. Già la parola consumo ci consuma. Vedete, tutte queste parole sono cangianti che usiamo. Vogliamo ridurre l'uomo a questo? Ormai produciamo cose in vista della superabilità, della scadenza prossima. Vogliamo questo? La parola valore, nel tutto il suo oscillare, è testimone di questa ambivalenza, perché è totalitario, un valore e sembra incontestabile, ma allo stesso momento in attesa della prossima svalutazione. È tutto molto relativo. Questa cifra, valore, che oggi in bocca di tutti, dei vescovi, dei politici e degli economisti, è una moneta molto spicciola, poco coperta. Cosa significa veramente? A che cosa risponde questa parola? E poi, chi giudica il rapporto fra economia reale e virtuale? Ormai l'istanza della rating agency riveste il ruolo del magistero assoluto. Strana competenza, strana autorità, come quella dei cosiddetti analisti. Ma chi sono? A nome di chi parlano? A che cosa rispondono? Mi pare un mucchio, una nuvola anche di speculazione nel senso peggiore della parola. E che una si chiama Moody's, dunque significa, determina il mood, il timbro, la tonalità sottostante di tutto. Ha un potere che esula a ogni controllo. Attenzione dunque, anche voi avete i vostri feticci. L'uomo pubblicitario. La pubblicità è oggi più interessante dell'arte moderna, perché qui c'è tutta la festa del linguaggio, delle metafore. Abbiamo visto esempi strabilianti nel discorso del Presidente. L'astuzia della lingua, il gioco del metaforein, del trasfert tra diversi mondi, tra cielo e terra, tra il prodotto e un mondo nuovo. La raffinatezza del disegno, dunque estetica e retorica, si incontrano e lavorano sull'inconscio, sui meccanismi sociali, e creano un mondo delle fiabe, quasi uno spettacolo escatologico. È una utopia che ama, ahimè, il superlativo. In una società del tutto relativistica e relazionale abbondano parole come iper, totalmente, assolutamente, super, eccetera. Strano. E lì tocchiamo di nuovo un risvolto problematico. La pubblicità non informa più su un prodotto, ma crea un meta e megamondo, quasi una utopia, come se quella macchina o quel tipo di caffè ricreasse il mondo. La pubblicità promette letteralmente mari e monti, ma può mantenere questa promessa? Da lì lo charme, l'attrazione, ma anche la discutibilità, perché crea una società
isterica, dove tutto parla e deve parlare permanentemente. Una società iperagitata e eccitata, in fibrillazione. E come controcolpo favorisce l'uomo depresso. Fra os e bes, fra alti e bassi, e di nuovo non è casuale che sia un termine psicanalitico e economico. Crea l'uomo depresso, deluso, disingannato, che si sente abbindolato dalle troppe promesse dei politici e dell'economia, perché un prodotto categoriale rimane una macchina, rimane un computer, mica è l'araldo di un mondo escatologico, della felicità. Dunque cosa ci incassiamo con questo cifrarsi dei nostri messaggi? E, altra conseguenza, crea un mondo di vittime che si sentono ingannate. È lo sport nazionale degli europei e americani di dichiararsi vittima del sistema, delle false promesse, e da lì i processi sconfinati di risarcimento. Dunque questo è il retro del nostro mondo. E i fogli di istruzione sono l'opposto della pubblicità, illeggibili, con tante precauzioni e prevenzioni giuridiche. Ormai è impossibile leggere il foglio di istruzione per un farmaco. Non si capisce un H. Non si capisce perché è fatto, a che cosa serve e come usarlo. Ci vuole davvero un microscopio per scoprirlo, perché tutti mettono le mani avanti. Hanno promesso tanto e finiamo così. Dunque, vedete, c'è un effetto di contrapproduttività in tutto ciò che l'uomo fa. Ma questo è il destino anche di nuovo della teologia. Forse la creazione come atto e prodotto e come promessa ha subito lo stesso destino. Dio voleva comunicarsi, e questo è un inserto umoristico, metafisico, malinconico, ha voluto comunicarsi mediante la creazione. È bastata il serpente, la prima rating agency della storia, che con una domanda retorica svaluta tutta l'impresa e crea uno sguardo scettico depressivo sul mondo, e l'uomo deve vendicarsi emancipandosi. Ecco, vedete, economia e teologia si illuminano anche un po' fra umorismo e tragedia. Ma anche c'è l'ethos comune e la speranza, e riprendo anche alcune istanze del relatore di prima. Alcune massime, minima moralia e massime teologiche. Ho evitato la parola responsabilità, perché mi pare una ruspa troppo imponente che copre troppe cose. Ma mi pare che la mia conversazione abbia evidenziato la molteplicità delle rispondenze, di corrispondere a mondi
E in questo sta la grandezza del mercato. Nella parola mercato dobbiamo sottintendere ancora il vecchio luogo del mercato, della agora, dove appunto ci incontriamo con gli altri e ci confrontiamo. Lì democrazia, economia e mondo vivibile si configurano. Abbiamo visto come l'economia crea un mondo che sa mediare tra la diversità delle culture, crea una scuola immensa di ascesi, di ascolto, di precisione, di fermezza e d'utilità, di uno stile che ormai segna anche con speranza il nostro mondo. L'Europa è la fucina dell'insieme fra democrazia, sfondo teologico, mistico, etico e economia, che presuppone un uomo che, come l'ho caratterizzato, nella pars positiva di ogni punto. E nessuno potrebbe rinunciare a questo mondo. A volte mi auspicherei che nel mondo accademico e ecclesiastico ci fosse quella competenza, quella professionalità, quella efficacia, ma anche quel garbo che esiste spesso nel mondo economico. Dunque anche noi, io sono professore e prete, vorrei imparare sia dal bottegaio del Testaccio, sia ovviamente dai codici della Confindustria. Ma vorrei fare un ricordo della finitezza come benedizione difficile. L'uomo democratico, pubblicitario, economico tende a un perfezionismo e una sconfinatezza della crescita, delle esigenze. Strapazziamo la contingenza. Il professore milanese che ha parlato prima di me ha parlato dei limiti del progresso, o almeno dei criteri, qualcosa di questo ci vuole. Oggi l'uomo romantico e economico tende a esigere troppo da sé e dalla vita privata, degli affetti, dai propri figli che vanno educati in modo egregio, ma anche dal suo successo. Noi lo chiamiamo lo stress. Lo stress non è avere molto lavoro, ma mettere troppa pressione, quasi una pressione infinita, sulla limitatezza del nostro vissuto. Nasce da questa pressione sterminante sulla contingenza e limitatezza del mondo. Dunque qui ci vuole, oggi è chiesto troppo a noi. Non rispettiamo più i limiti delle persone, del tempo, degli spazi, delle risorse, della capacità dell'anima, la tensione fra vita privata e professionale. Vogliamo una reperibilità e ubiquità che nessun mortale può garantire. Altra conseguenza che quasi nessuno si ritira tra i politici, anche tra i professori, nel momento giusto, anzi un po' anzitempo. Sarebbe l'arte della vita, dell'autorispetto e della generosità nei confronti del sistema di rappresentazione vicaria sul quale si basa il mondo. Un altro elemento è rispettare il punto critico della contrapproduttività, dove un elemento comincia a ritorcersi contro se stesso. Abbiamo il punto critico nello sport, quando uno salta per 1 metro di più, finisce nella caduta.
è un punto molto delicato in tutto ciò che l'uomo combina e intraprende. Quando un principio in sé positivo viene spinto al punto dove comincia a peccare contro se stesso. Ogni progresso getta anche una lunga ombra. Abbiamo l'ideale della fitness, una parola che odio, fit fino ai 90 anni. Vabbè, la longevità. Ma questa ansia che prende la morte, che è una cosa naturale, prevista, come sconfitta della tecnica, produce una schiera innumerevole di dementi. Vedete, l'uomo è sempre tentato di costruire una torre di Babele. E lì dunque ci vuole un altro tipo di sensibilità e responsorialità per rispettare la limitatezza non come restrizione, ma come benedizione difficile. E chiudo con 3 piccoli stralci e spiragli. Fa parte di questa confessione della limitatezza il rispetto della diversità dei mondi, che oggi tendono a una omologazione. Il mondo economico, sociale, statale, politico, giuridico, culturale, intimo, religioso, morale, sono mondi di per sé incommensurabilmente diversi e devono imparare a corrispondersi, a stimolarsi e a prestarsi a vicenda il servizio della correzione fraterna. Mi pare questo sia il modello che ho appena chiamato il sistema di rappresentazione e di reciprocità vicaria. Oggi tendiamo a creare un mondo unico, mentre io sono un grande fautore del carattere variopinto del creato. E dobbiamo garantire la diversità e creare rapporti di reciprocità. Forse la religione è l'istanza che ricorda il carattere simbolico e relativo delle cose. Potrei anche dare il titolo di teoria della relatività applicata alla mia conferenza. Teoria della relatività applicata. Il relativismo, o meglio la relazionalità, è una grande cosa se capito così. Fa parte di questo mondo che l'unica cosa assoluta ma anche fragile nella sua relazionalità e relatività è la persona umana. La persona umana è più che il lavoro, il consumo, fitness, salute, progresso, tutto cose sacrosante e belle. Ma la persona umana emerge anche nel momento della menomazione, del regresso, del venir meno, della sconfitta. Cosa saremmo senza l'esperienza della sconfitta che ci ha segnato? E lì tocchiamo l'altro elemento cristiano, la Pasqua, l'esperienza del risorgere nel momento della morte e della sconfitta. Ognuno di voi, basta guardarsi nello specchio, è segnato da tante conquiste, ma anche da tante segnature dove il destino ci ha colpito e anche la nostra incapacità e inettitudine. E cosa saremmo senza le rughe? Saremmo una persona artificiale. Il mondo pubblico tende a rimuovere questa falda dell'anima, ma mi pare faccia una parte della risorsa e ricchezza dell'uomo. E chiudo con una battuta. Dio esiste.
e non lo sei tu. Quindi rilassati. Dunque, non devi fare il salvatore del mondo, il Cassius Clay, ma c'è un grande spazio di respiro. Tu ti sei nato, sei premesso a te stesso e sei promesso a te stesso. E mi pare, messi insieme tutti i motivi, c'è una grande speranza che anima l'uomo. Dio esiste e non lo sei tu, quindi rilassiamoci per un attimo.